Ecco, di nuovo vi faccio vedere, c'è ancora di più. Non so perché da un momento all'altro anche se YouTube, ma così speriamo che da lui, così che farò un vlog, dice forse per un vlog. Guarda ancora il cielo scuro, guardate, questo sono gli alberi, una pioggia terribile ragazzi, dico terribile perché è terribile, ragazzi tiro fino a qui, fino a dentro casa, ecco, dentro la tenda, ragazzi, quindi niente, volevo fare questa piccola video, farvi vedere come piove, non ho potuto fare video finora, ecco, lo schermo che si sta bagnando, guardate ragazzi, ecco tutta la pioggia, e qui come non si vede molto però molto piovoso sotto, guardate, adesso vi faccio vedere anche sotto come è bagnato, molto più scuro, guardate. E quindi niente ragazzi, volevo fare questo video per farvi vedere che non posso giocare oggi perché fa un caldo terribile, fa un freddo terribile, piove, e quindi niente ragazzi, vi ricordo di lasciare un bel pollicione su, anche se questo video non serve solo per dimostrare questo villaggio piovoso. E quindi niente, iscrivetevi al mio canale se ancora non l'avete fatto, sicuramente no, però bella, ciao.